Garcia per me non doveva andare via, perché quello era, perché poi se vogliamo parlare e analizzare, Calzona insieme a Mazzarri fanno il 30% di Garcia per quanto mi riguarda. Cagliari-Napoli 1-1, un sogno Champions che si fa sempre più difficile. Secondo i napoletani, di chi sarà la colpa? Andiamo a sentirli. Napoli-Cagliari, pareggio con errore difensivo, di chi è la colpa? Meret o Juan Jesus? Ma guarda, secondo me è da ricercare in altri luoghi, nel senso che sono errori tecnici che ci possono essere, però in virtù di questo Politano non può sbagliare quel passaggio. Perché insegnano anche nelle scuole calcio che la palla non si fa urtare a terra, il difensore Juan Jesus è il primo colpevole del gol. Meret potrebbe essere un colpevole diciamo di ritorno, però se ci fai caso c'ha due difensori avanti, infatti lui lo dice, due ti vuole fare saltare, quindi è da ricercare in altre situazioni quello che è la gestione societaria, il presidente. Oramai non si capisce come una squadra che abbia vinto lo scudetto nel modo in cui l'ha vinto il Napoli attualmente è una delle peggiori squadre che l'anno successivo abbia fatto in campionato. Questo penso che sia anche un problema proprio nella testa dei giocatori, perché poi bando ai tre allenatori, sono i giocatori che vanno in campo. Io penso che qualcuno di loro già sa dove deve andare, come Osimhen, vabbè, la firma è stata non altro che la vendita praticamente. Si può puntare ancora al posto in Champions League? Ma guarda, io penso che se ieri avessimo vinto potevamo puntare al quarto posto. Una flebile speranza sul quinto posto, ma il problema è che il quinto posto siamo là, dobbiamo vincere di nuovo a Sassuolo, sperare di vincere a Sassuolo e battere la Juve, perché tu mi insegni che questo calcio di oggi 3 vittorie consecutive e ti trovi da solo. Poi già l'ho detto, Napoli non ce la può mai fare. Se Napoli riesce ad andare in Champions fa un miracolo, più dell'anno scorso secondo me. Quali errori avrebbe evitato magari dall'inizio della stagione se avesse fatto parte della società? Sicuramente quello di avere un uomo nello spogliatoio, perché alcune dinamiche le sanno solo i giocatori e chi per esso sia. Noi non abbiamo un Marotta che non solo è dirigente, Marotta entra pure negli spogliatori. Io preferirei un Salvatore Bagni che entra negli spogliatori e se deve dire A la dice in un certo modo. Sembra una banalità ma è importante, perché se tu ricordi tutti quanti parlano Garcia, abbiamo dato il Napoli a 7 punti dal primo posto, quarto. Però Garcia si è fatto i primi 3 nemici, Politano, Osimhen e Kvaratskhelia, l'attacco, che hanno fatto sì che andasse via, perché Garcia per me non doveva andare via, perché quello era, perché poi se vogliamo parlare e analizzare, Calzona insieme a Mazzarri fanno il 30% di Garcia per quanto mi riguarda. Errore difensivo sul gol, di chi è la colpa? Colpa innanzitutto andrebbe ricercata in questa annata un po' particolare, diciamo che bisognerebbe partire da lontano e capire perché il sistema di gioco è arrivato un po' ad essere così inespressivo di tutte le potenzialità della squadra, che lo scorso anno più o meno con gli stessi titolari ha dato risultati completamente diversi. Certamente il mister ha anche ragione nel dire che sicuramente a questo punto c'è in atto, in corso un blocco psicologico vero e proprio. Diciamo che materialmente è chiaro e si evince dalla dinamica dell'azione che diciamo Juan Jesus e poi anche Meret magari non sono stati concentrati come invece avevano fatto nell'intero percorso della partita, però l'errore umano a mio avviso non giustifica quello che è poi l'andamento di un percorso che ormai da diverse giornate insomma, sta mettendo il Napoli nella incapacità di vincere e di esprimere le sue potenzialità. Lei crede ancora alla qualificazione in Champions oppure il Napoli deve puntare ad altro? Ma secondo me il Napoli, il fatto che da tantissimi anni ormai si affaccia all'Europa in maniera costante, non deve darci praticamente l'abitudine o la certezza che questo debba essere per sempre così. Qualche annata in cui magari manchiamo l'appuntamento non deve essere vissuto come un dramma. Abbiamo goduto e ancora portiamo insomma uno scudetto sulla maglietta, cosa che da 3 anni non avevamo modo di vedere, e credo praticamente che un momento anche di pausa, che potrebbe anche essere una profonda riflessione sulla riorganizzazione della società, non sarebbe estremamente dannosa, se non per un risvolto di tipo economico, ma credo che da un punto di vista proprio dell'economia la squadra, la società sia abbastanza solida da poter rimediare. Sperare ovviamente è una cosa che il tifoso non può fare a meno assolutamente di mancare, però è chiaro che il percorso a questo punto sembra davvero molto molto arduo e ovviamente nel nostro gridare Forza Napoli non possiamo non crederci fino all'ultimo istante in cui la matematica non ci condannerà, ma se ciò dovesse essere ricordiamoci sempre chi siamo,
cosa abbiamo espresso in 120 anni, se non mi sbaglio, 100 anni dal 1926, no? Che la squadra sono quasi 100 anni ormai di storia, e penso dunque che se non dovessimo arrivare in Europa ci prepareremo per un ciclo nuovo, sicuramente meglio organizzato, perché devo dire la verità, per quanto le critiche siano tante, io ritengo che Aurelio De Laurentiis, il Presidente, ci stia regalando e ci stia anche abituando ad un qualche cosa che non è proprio solito nella nostra storia, nella nostra cultura di squadra. Cagliari-Napoli 1-1, errore difensivo grave, secondo lei di chi è la colpa? Meret o Juan Jesus? Io penso più di Meret, perché doveva uscire là. Questo 1-1 spezza un po' le gambe partenopei per quanto riguarda la qualificazione Champions. Lei ci crede o a cosa altro può puntare il Napoli? Noi ci crediamo, anche essendo da tifosi, ci crediamo sempre, però a prendere un gol al 96esima. Quali errori non rifarebbe col senno di poi se fosse della società? Rinforzare un po' la difesa, ci manca proprio un attaccante vero. È vero che Osimhen è fortissimo, però De Simone si è mangiato 2 gol. Attaccante proprio vero. La difesa. Colpa evidente di Juan Jesus, che praticamente ha staccato la spina e quindi credeva che la partita già fosse finita. La colpa però io la do a Politano e Simeone, che quest'anno pensano più a loro stessi anziché al gruppo, e quindi hanno pensato più a fare un gol loro piuttosto che chiudere la partita, perché là si passa al compagno, si va 2-0 e si chiude la partita. Purtroppo il problema di quest'anno è che pensano tutti a loro stessi e non al bene della squadra. Secondo te dopo questo pareggio si può puntare ancora alla qualificazione in Champions League o il Napoli deve puntare ad altro? La qualificazione in Champions, ieri sera facevo 2 calcoli, abbiamo buttato 2 punti con il Genoa, abbiamo buttato 2 punti ieri, e se vinciamo con il recupero con il Sassuolo praticamente erano 9 punti e ci potevamo ancora credere. Adesso è difficilissimo perché il Bologna corre, l'Atalanta corre, la Lazio ha vinto il recupero con il Torino, è difficilissimo. Vediamo se riusciamo ad arrivare almeno in Europa League e riusciamo a salvare il salvabile, insomma. Se fossi stato della società, quali errori col senno di poi non avresti commesso? Allora, io se fossi stato in De Laurentiis quest'anno avrei venduto subito Osimhen, perché la grana del contratto, abbiamo sentito parlare per 2 mesi a Di Maro, a Castel di Sangro, eccolo, ha firmato, non ha firmato, è stata una tarantella che ha distrutto tutto. Avrei venduto Politano, non gli avrei offerto il rinnovo di contratto, magari Ngonge l'avrei preso prima per farlo giocare. Zielinski sta diventando una tarantella, il giocatore praticamente ogni volta tira la gamba dietro, non si impegna, e anche lui doveva essere venduto. Io mi ricordo le parole del presidente Moratti, che quando vinse il triplete lui disse: mi sono pentito di non aver venduto tutti, i vari Milito, i vari Maicon, doveva avere il coraggio di vendere questi 4-5 giocatori, avere il coraggio di fare una rivoluzione che magari ha già in piccolo iniziato a gennaio, la doveva già iniziare quest'anno. È l'unica cosa che magari doveva fare De Laurentiis, e forse è il suo errore che non si è fatto consigliare da una persona esperta di calcio, da un direttore sportivo, perché quest'anno le ha fatte di tutti i colori. Speriamo che rimedia e quindi che andiamo avanti, sempre forza Napoli. Mario, mi dicevi che volevi fare un saluto? Sì, voglio salutare il mio amico Alfonso e il mio amico e collega Adriano, che mi salutano sempre prima delle partite.